SIGLA SIGLA Vuole prenderla in braccio, signora? No. Si può amare e respingere insieme. Guarda quanto sei bella. Non devi avere paura della macchia. C'è troppo dolore in questa casa. È colpa mia. Uno sguardo può uccidere. La macchia non c'entra niente. È talento che non sopportano. SIGLA vogliamo. SIGLA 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 SIGLA